10 5 4 3 2 1 Aspetta la destra 3 secca sporca 40 Sinistra 4 piena e 5 40 Sinistra 4 per destra 3 E sfiora la sinistra 2 40 Sfiora la destra 3 secca lascia 60 Destra 2 gira Gira la 2 E aspetta la sinistra 3 Occhio Per destra 4 40 Destra 3 Sinistra 3 occhio lunga 30 Sinistra 3 Per aggancia destra 1 leva E destra 3 50 60 60 E sporca 60 Dopo i cartelli Destra 3 Occhio per sinistra 4 60 Per 4 60 Non destra 3 secca Per no sinistra 3 vai Per no 3 vai 70 Pizzica la sinistra 3 Per pizzica destra 3 vai 70 Infila la destra 4 Per sinistra 3 secca 60 Sinistra 3 occhio sporca Per sinistra 4 piena Per destra 4 piena lascia 4 piena lascia E no la destra 3 Per sinistra 4 piena 60 Destra 2 lunga 2 lunga 50 Sinistra 1 leva 1 leva E destra 5 lascia 60 Destra 7 sudosso 70 Imposta la destra 5 piena 70 Destra 3 occhio Per sinistra 3 70 Sinistra 4 forse piena 60 Destra 5 piena 80 Stai a destra Scicca Sinistra 2 20 Sinistra 2 gira Gira la 2 Per destra 5 Lascia 60 Imposta Destra 1 Per sinistra 5 Lunga piena 5 lunga piena 60 Affinerei la sinistra 4 per destra 2 4 per 2 E no sinistra 1 E no 1 Per destra 2 E sfiora Poi la sinistra 3 piena Sfiora 3 piena 60 Destra 4 piena 60 Al bianco Sinistra 6 70 Sinistra 5 40 Non adesso 3 occhio Non 3 occhio Per sinistra 4 piena Per 4 piena 60 Sinistra 7 60 Sinistra 7 Di nuovo E 60 Imposta l'albero Sinistra 3 60 Destra 5 lunghezza 70 Diventa No 3 occhio Per sinistra 3 Vai Forse piena 60 Sinistra 3 40 Destra 3 Occhio Occhio 50 1 leva 3 occhio Occhio 50 1 leva E no la sinistra 3 Forse piena 60 No destra 5 lunghezza 60 che diventa 3 No 70 Tornando di sinistro Leva Per no Destra 3 piena No 3 piena No 3 piena Per no sinistra 3 Vai 20 Tornando di sinistro Leva No 3 vai Tornando di sinistro Leva E sinistra 6 E sinistra 4 Occhio Alla fine Per destra 3 Lascia Per 3 Lascia E destra 4 Secca Occhio 60 No la sinistra 4 Piene sporca No 4 piena sporca 80 Al cartello No sinistra 3 Al cartello No la 3 80 Destra 3 Secca Fidati Ecco 50 Destra 3 Occhio Occhio Tre secca Fidati 53 Doppio occhio La 3 50 No sinistra 4 E destra 2 Gira Stringe Gira Stringe La 2 60 Sinistra 3 Sfiora 70 Sinistra 6 piena 60 Sinistra 1 6 piena 60 Sinistra 1 70 Destra 1 Per no sinistra Tre piena No tre piena E no destra 3 E sinistra 1 E no tre E uno Meno 2 Dai 100 E birri Destra 1 No Per no sinistra 3 Occhio 30 Sinistra 1 No tre Occhio 31 E destra 3 Secca piena 70 Destra 3 Secca 10 No sinistra 3 3 secca Poi 10 No tre E poi Sfiora la 4 piena 50 Imposta Dentro 1 60 Destra 5 piena 60 No la destra 3 5 piena 60 No tre Per sinistra 6 Lascia 60 Sinistra 5 E secca piena 4 2 4 2 4 lascia 22 E dosso Per sinistra 4 piena 60 Destra 4 occhio E no sinistra 3 E lunga E lunga E lunga la 3 E lunga la 3 E lunga la 3 Pizzica la fine Per no destra 3 Per no 3 Per no sinistra 3 60 Destra 3 Occhio lascia Sinistra 3 Occhio che è stretta Sinistra 6 Vai 50 No sinistra 4 Occhio E destra 4 Quasi piena 4 quasi piena 50 Destra 5 Piena lunghezza 60 60 Per sinistra 3 E due 3 E due Per destra 4 Piena 50 No destra 3 secca No 3 secca Per sinistra 4 occhio 4 occhio No destra 3 No 3 No 3 E sinistra 3 E pizzica la 2 sporca Poi pizzica la 2 sporca 3 Pizzica la 2 sporca 70 Dai No destra 5 Piena fidati 60 Destra 4 Veloce secca 50 Bucomia No sinistra 3 occhio No 3 occhio 70 No destra 4 30 No sinistra 3 No 4 30 No no sinistra 3 Per destra 4 Piena occhio E no destra 3 vai E no 3 vai 60 sinistri No destra 4 piena E sinistra 5 70 Sinistra 5 Forse piena Polvere 80 Destra 4 lunga Occhio eh Di jersey 80 Destra 5 lunghezza 70 Che diventa 4 secca Dopo il ceppo no Dopo il ceppo no 4 secca 60 Per destra 4 secca no Per no sinistra 4 piena No 4 piena 60 Sinistra 6 70 Sinistra 4 sudosso 70 Sinistra 5 occhio lunga La fine ghiaia Per destra 6 70 Al palo No sinistra 4 Occhio lunga 70 Destra 4 occhio Occhio poi sinistra 5 Piena vai 50 Sinistra 5 Sinistra 5 Occhio 30 Dai 4 occhio Occhio Per sinistra 5 Piena vai 50 Sinistra 5 Occhio 30 Attenzione scicata Stai destra 70 Sacrifica Taglia La destra 4 sporca Per sinistra 5 Piena lascia 60 Sinistra 3 Per aggancia 3 occhio Per aggancia 3 occhio E sinistra 6 lunghezza 70 Per sacrificare la destra 4 Per sinistra 3 occhio Per 3 occhio Per Aspetta e aggancia la destra 3 Aspetta e aggancia la 3 E sinistra 4 piena 60 Aggancia la fine Dentro 2 70 Destra 4 60 Attenzione scicata Stai destra Dai dai Prenda torre di sinistro Grazie a tutti